Eccomi qui anche oggi per augurarvi un buongiorno. Buongiorno a tutti con il mio 25esimo appuntamento con Poesia e musica con John. Io spero che stiate tutti bene, che godete tutti una buona salute, nonostante questo brutto periodo che stiamo attraversando. A questo punto vorrei fare un augurio particolare di buona salute a tutte le persone fragili e alle persone anziane che in questo momento si trovano nelle case di riposo per anziani, perché possono uscire quanto prima da questo isolamento che sono costretti per ovvi motivi a subire. La canzone che oggi vado a presentarvi non è la solita canzone d'amore, ovvero è una canzone d'amore sì, ma è la canzone d'amore di una mamma per il proprio piccolo, per il proprio bambino. Ehm, è una canzone che quando fu presentata al Festival di Sanremo fece molto scalpore per il testo, perché usciva un po' dagli schemi tradizionali della canzone italiana. Allora, se io vi dico il titolo, che è 4-3-1943, probabilmente non vi dirà assolutamente niente, ma se io aggiungo Gesù bambino, allora capirete molto presto che si tratta della canzone che ha portato al successo Lucio Dalla. Il testo è di Paola Palottino e la musica è dello stesso Lucio Dalla, composto nel 1970 e presentato a Sanremo nel 1971. Dicevo prima che fece molto scalpore quando fu presentata a Sanremo, perché il testo racconta la storia di una ragazza madre in tempo di guerra che ebbe un bambino con un soldato alleato straniero e che lo volle chiamare Gesù Bambino. Il luogo della storia è un porto dove questo bambino è cresciuto con amore della mamma, ma anche di tutta la comunità che frequenta il porto, con le sue osterie, con le sue bettole. E ben presto anche il bambino crescendo si adattò a questo stile di vita e quindi anche lui crescendo cominciò a giocare a carte e bere vino e per la gente del porto si chiama Gesù Bambino. Ora leggerò il testo con una preghiera di avere un po' di pazienza perché siccome si tratta di una storia è allora un po' lunghina. Poi la canterò come al solito senza accompagnamento strumentale perché così anche voi potete cantarla con me perché sicuramente la conoscerete di sicuro perché a parte il primo periodo che fece scalpore, appunto, come ho detto prima, ma poi ebbe un successo strepitoso, un successo e non solo della canzone, ma quella canzone consacrò Lucio Dalla tra i grandi della musica leggera. Ehm, Prima di lasciarvi, vi voglio ricordare che ci trovate sempre su Facebook e su YouTube Un sorriso in più Family. Quindi non mi resta che leggervi il testo, però prima vi faccio un abbraccio e un saluto e un bacio da John. Dice che era un bell'uomo e veniva dal mare. Parlava un'altra lingua, però sapeva amare. E quel giorno lui prese mia madre sopra un bel prato, l'ora più dolce prima di essere ammazzato. Così lei restò sola nella stanza, la stanza sul porto, con l'unico vestito, ogni giorno più corto. E benché non sapesse il nome e neppure il paese, mi aspettò come un dono d'amore
fin dal primo mese. Compiva 16 anni quel giorno la mia mamma. Le strofe di taverna le cantò a Ninna Nanna e stringendomi al petto che sapeva di mare, giocava a far la donna con un bimbo da fasciare. E forse fu per gioco o forse per amore che mi volle chiamare come nostro Signore. Della sua breve vita è il ricordo più grosso. È tutto in questo nome che io mi porto addosso. E ancora adesso che gioco a carte e bevo vino, per la gente del porto mi chiamo Gesù Bambino. Dice che era un bell'uomo e veniva dal mare, parlava un'altra lingua, però sapeva amare. E quel giorno lui prese mia madre sopra un bel prato, l'ora più dolce prima di essere ammazzato. Così lei restò sola nella stanza, la stanza del porto, con l'unico vestito sempre più corto. E benché non sapesse il nome e neppure il paese, m'aspettò come un dono d'amore fin dal primo mese. Compiva 16 anni quel giorno la mia mamma, le strofe di taverna le cantò la ninna nanna. E stringendomi al petto che sapeva di mare, giocava a far la donna col bimbo da fasciare. E forse fu per gioco, forse per amore, che mi volle chiamare come nostro Signore. Della sua breve vita è il ricordo più grosso, è tutto in questo nome che io mi porto addosso. E adesso che gioco a carte e bevo vino, per la gente del porto mi chiamo Gesù Bambino. E adesso che gioco a carte e bevo vino, per la gente del porto mi chiamo Gesù Bambino.